Siamo qui perché vogliamo ringraziarti per il tuo amore, per la tua presenza, per i tuoi doni. Vogliamo ringraziarti per il dono della fede. Tu l'hai versato nei nostri cuori, nella nostra vita. Vogliamo ringraziarti per la fede. Nello stesso momento, nella nostra fragilità umana, noi ti preghiamo, Signore aiuta la nostra infedeltà. Guarisci la nostra fede debole. Guarisci il nostro rapporto con te. Guarisci la nostra preghiera. Così spesso non è desiderio del tuo volto, è desiderio di unione con te. solo l'allenco dei nostri desideri. E, Signore, tu, come amore, tu desideri il nostro cuore. Segnaci a ringraziare. Segnaci a credere. Segnaci a pregare. Abbi pietà di noi. Qualla Christe. Qualla Christe... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Noi siamo qui davanti a Te. Noi sappiamo che solo in Te è nostra pace. Solo in Dio è la pace anima mia. Solo in Lui è la salvezza. Ispirati dal Tuo Spirito così canta salmista. Signore ti preghiamo per la pace, Tua pace, la pace che solo Tu puoi dare. Tua pace nella vita di ciascuno di noi, nelle nostre famiglie. In questo nostro mondo pieno di scontri, di guerre, di odio, pieno di versamento sangue innocente. Signore, solo in Te nostra vita può trovare vero riposo. Solo nell'abbandono a Te. Perché Tu sei la vita. La vera vita. Signore, Tu sei preannunciato dai profeti come principe di pace. Nel Tuo amore immenso, Tu ci mandi, Tua madre, come la regina della pace. E lei ci parla di Te. Parla del Tuo amore. Il Tuo cuore. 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 Che noi ascoltiamo Sua voce. E torniamo a Te. E così troviamo la nostra pace. Abbi pietà di noi. Grazie, Gesù. Grazie, Gesù. Grazie, Gesù. Grazie, Gesù. Grazie Gesù Alleluia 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 Signore, nostra vita è descritta del peccato Anche se preghiamo e crediamo Ma noi vaciliamo e cadiamo nella nostra vita Tuo amore guarisce il peccato Ferita di ogni peccato Tua luce, tua vita è più forte di qualsiasi tenebra Tu ci doni tuo volto Tua amore Tua presenza Tua vita Ce la doni nei sacramenti Nella bellezza della tua chiesa Anche sempre dall'incontro con te sappiamo prendere la forza Per amore Per pentimento Per la misericordia E preghiamo per tutti i nostri fratelli e sorelle che si sono allontanati del tuo amore nei sacramenti Diamo per tutti coloro che sono imprigionati da qualsiasi tipo di dipendenza Diamo per tutti coloro per cui il peccato è diventato stile di vita Ascurato Lo sguardo Questo su di te sul prossimo Fa che ci illumini tutto il tuo cuore Abbi pietà di noi Danche Gesù Danche Gesù Danche Gesù Danche Gesù Grazie a tutti. Alleluia, alleluia, alleluia. Signore Gesù, vivo, risorto. Signore, ti preghiamo per tutti i malati gravi. Ti preghiamo per tutti, per coloro che soffrono in qualsiasi modo. Ti preghiamo per coloro che soffrono a causa del dolore, del loro prossimo. Ti preghiamo per tutti coloro che a causa della croce del loro dubitano di tuo amore. Ti preghiamo per tutti coloro che pensano che tu li hai abbandonati e puniti. Tu che sei amore crocifisso. Tu in chi lo dolore di tutto il mondo ha trovato il senso. Tu che sei passato per la tenebra della morte, per darci la vita. sei tu a visitarli, sei tu a illuminarli, sei tu a benedirli. Davanti a te, davanti al tuo amore, Signore, ti preghiamo per i nostri fratelli essere alle malati. Se questa è tua santissima volontà, se per il bene dei tuoi fedeli torna nella guarigione del loro dolore, per quali con la fede e la speranza ti pregano, te, Dio e Signore, innalzando lo sguardo. Perciò anche noi, Signore, esultiamo. Gesù, figlio di Davide. Gesù, figlio del Dio vivente, abbi pietà di noi. Grazie, Gesù. Grazie, Gesù, figlio del Dio vivente. Grazie, Gesù, figlio. Grazie, Gesù. Grazie, Gesù. Obrigi, Gesù. Grazie, Gesù. Grazie, Gesù, figlio del Dio vivente. Grazie, Gesù. Grazie a tutti. La tua benzione, Signore, benzione di pace, amore, riconciliazione e guarigione scende su ciascuno di noi, su tutti coloro per chi siamo venuti a pregare, sulla tua Santa Chiesa, su tutto il mondo, questo ti preghiamo, Signore nostro, che in unione dell'amore trinitario vivi, regni Padre, Figlio e Spirito Santo.